Uuu, mamma, vieni, vieni! Uuu, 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 vieni! Se riusi da prendere, tu non? La prende! Vieni! Sì, vieni! Uuu, vieni! Sì, vieni! Uuu! ... ... Uuu, vieni, vieni! Già! bravissimo a calcio a calcio a calcio a calcio mamma tu che devi e guarda tu perché sei ne in motte muoci su qua ma non Grazie a tutti Grazie a tutti